Il Gran Teatro La Fenice è uno dei tanti luoghi emblematici di Venezia. Iniziato a costruire nel 1786, fu inaugurato nel 92 e dopo la distruzione attraverso il fuoco di un altro teatro veneziano, il San Benedetto, il nome Fenice non è certo casuale, è un teatro che la sorte costringe in qualche modo a morire e risorgere dalle sue stesse ceneri durante i secoli. Una prima volta nel 1836, quando il teatro fu ricostruito chiaramente nello stesso posto e nella stessa foggia, più o meno, e una seconda volta, molto più recente, il 29 gennaio del 1996, anche in questo caso il teatro fu ricostruito dove era e come era. Come sempre i veneziani non si fecero mancare l'occasione di prendere in giro qualcosa o qualcuno, ed ecco che la scritta che compare sulla facciata Societas, che fa riferimento alla società che ne commissionò l'edificazione, divenne ben presto un acrostico che ci narra qualcosa, ovvero sin ordine cum irregularitate erexit teatrum Antonius Selva. Antonio Selva è l'architetto che si occupò dei lavori. L'acrostico peraltro funziona anche in italiano, quindi senza ordine con irregolarità eresse il teatro Antonio Selva, e anche questa è una piccola ma divertente spigolatura veneziana che racconta dello spirito di una città e, perché no, anche di parte della sua storia.